Raga, c'ho tutti il commendone veneziano, sono contro la Super Fiorentina 98-99 di Oliveira, Battistuta, Edmundo, Rui Costa, Toldo e tutti gli altri, ma non doveva fare un super turnover addirittura, deve giocare Zegbo in attacco. Quindi prevedo cose un po' così. Vediamo cosa combiniamo. Oddio. Ecco Artemio Franchi. Eccoci qua. Ci siamo ragazzi, la Fiorentina. Non è tra le prime 8 ragazzi. 15, addirittura abbiamo un punto in più della Fiorentina. Incredibile. Dai che la salvezza è possibilissimo. Toldone da una parte. Max Taidi dall'altra. E si parte ragazzi. Si parte. Fiorentina, Venezia. Per un sogno chiamato salvezza. Devo dire che certo il per Zegbo non me lo ricordo proprio, ma ha usato un minuto per Nasciari. Everybody tutta. No, è facilissimo senza maniera svolta, raga. Devo fare un turnover, lo faccio adesso. Carozzi per Robbiati, Anselmo. Carnasciani, bravo Carna. Fa un passaggio inaccettabile. Occhio. Bravi. Volpi. Zeibo. Perché sei il giocatore? Antonino non ce l'ha fatto Ricelli. Attenzione, la Fiorentina è uno squadrone. Senza l'infortunio di Battistuta, chi lo sa. Zegbo, l'anno che ha vinto il Milan, insomma con Zaccheroni, sto campionato incredibile, ma è andata anche bene, non eravamo sicuramente la rosa migliore. Tutta, everybody tutta. Recoba, fuori gioco però. Zegbo, l'aveva anche messa dentro, incredibile. Il nuovo fenomeno del calcio, Zegbo. Non so solo perché è veloce, ragazzi. Che però comunque il Venezia c'era, che questo è importante. Pistone. Tutta la da Valtolina. Valtolina si può distendere. Buon Venezia, buon Venezia. Brioschi la mette in mezzo. Miceli, Zegbo. Incredibile. Mi ricordo il 4-1 di Venezia Fiorentina del 99. Con la gigantografia. Volpi. Il Pume c'era, Valtolina. Zegbo. Contripeta di Recoba. Tutta everybody tutta, non ci credo. Dai fioi. Pistone. Tutta. Valtolina bravissimo per Rec. Niente. Zegbo. Tutta. Fuori di poco, incredibile. Zegbo. Occhio ragazzuoli. Bravo Volpi. Attenzione a Ricosta, ma comunque stiamo giocando meglio noi per il momento. Non vedo la rete della Fiorentina, un piccolo bug, vabbè, qualche bug purtroppo ci sta. Valtolina. Vai Valtolina. Valtolina si invola per Zegbo. Tuta. Ancora Tuta. Valtolina. Mamma mia ragazzi, la Fiorentina sta soffrendo contro questo Venezia. Rec la metti in mezzo per Tuta. Assist mostruoso di Recoba. E Tuta l'ha messa. Mamma mia, che giocatore. Che giocatore, guardate Rec. Recoba fa un cross micidiale. E Tuta la insacca.
Vediamo se riusciamo a trovare una bella. Ecco, così mi piace. Vai. Ragazzi, everybody sing the song to te. Ma Recoba ha fatto un assist, ragazzi, degno del miglior rec. E il Cino Recoba, raga. Ragazzi, sto Venezia mi sta impressionando. Recoba, Recobino, ancora Recobino. Recobino vede tutta se ne va. Secondo tempo però Recoba dobbiamo toglierlo, perché sennò anche lui non ce la fa più. Bravo Volpi. Valtolina. Zegbo bravissimo. Offside. Venezia. Mamma mia, che Venezia, signore. No, non ci credo. Mamma mia, Max. Il miracolo di Max. Volpi. Recoba. Fuori per la Viola. Volpi bravissimo. Valtolina ancora. Recoba. Ancora la Fiorentina si difende egregiamente. Carnasciali. Bravo Max. Abrioschi. Attenzione Zegbo. Tutta scatenato oggi tutta. Everybody tutta. Miceli. Recoba non ci arriva per un momento. Brioschi. Valtolina. Recoba. Peccato. Venezia padrone del gioco però, No, che cagata qua, peccato. Volpi. Occhio. Volpi. Buono. Stiamo dominando per il momento, Anche se parlo piano, ma ragazzi è molto tardi come sempre. Occhio Fiori, bravo Rec. Zegbo. Ah, numeraccio. Pedone. C'è Pistone. Fermato Pistone. Ciao Letto, sono andato. Saltato Pistone. Deve uscire Rec però, se no. In realtà hai messo ancora. No, hai messo bene, dai. Adesso togliamo Valtolina. E mettiamo Zironef. Io sto giocando veramente con le quarte scelte. Devo ottenere questa vittoria sarebbe fondamentale. Gol. Eccola là. Subito la Fiorentina pareggia di testa. Animal. Edmundo unisce il Venezia. Sembra troppo bello per essere vero. La prima vera occasione di testa la Fiorentina punisce purtroppo. Animal. Edmundo. Pedone. Uccelli. Gironelli per Rec. Bravissimo Rec. Mamma che giocatore Rec. Ancora fuori gioco forse. Perché questi errori non capisco. Carnasciali. Ad everybody. Miceli per attenzione. Zegbo. Non ci credo, mi stavo regalando il The Dream. Però negli ultimi 25 minuti limito il suo maniero, Attenzione, Oliveira.
Carnasciali, bravissimo, bravissimo. Roba nostra. Stiamo dimostrando di essere forti, veramente. Sono strasoddisfatto, Pavano. Cagatissima di Pavano. Carnasciali. Bella canna. Recoba. Puta. Vedi Zeg. Vai Zeg. Bravissimo Zeg. Tiro. E Toldone c'è contro. Senza rete ma c'è. Zironelli. Non ci voglio. Forse c'è però, si vede poco. Non ci credo. Che traversa che ha preso Zironelli. Ma stiamo fortissimi raga. Siamo un grande Venezia. E paghiamo tutto questo faro di Volpi. Hanno vinto Yellow Card. Esce Tuta. Entra Maniero ed entra anche Stefan Schbock. Non c'è Schbock? No. Non l'ho portato. Non ho portato Schbock, è vero. Sono una pippa obesa. La facciamo così. No, va bene così, dai. Tutti è più stanco. Entra Pippo. Entra Pippo Maniero. Miceli. Zironelli. Zaigbo fa il possibile, ma è dura. Siamo al 68esimo. Ma zio Ken, cumulativo. Cori per la Viola che però giocando veramente sta soffrendo tantissimo questo Venezia. Maniero lancia Zei. Vai Zei. Ah, peccato, non si lascia di tirare. 71esimo. Una sola squadra in campo, ma stiamo pareggiando per una tiro di testa scandaloso di Viento. Non ci credo. Amoroso. Beffa atroce al Franchi. Dominiamo noi, addirittura trova il gol del vantaggio su un tiro da fuori spettacolare che però forse Taibi è stato impeccabile, incredibile sconfitta. Non possiamo perdere però, dai, abbiamo dominato. Zegbo, bravissimo Zegbo, la mette in mezzo. Maniero non ci arriva. Maniero, niente. Avanti. Veramente un colpo veramente pesante. Attenzione, ancora la Viola sbaglia il gol della KO del mondo. Ma che gol ho preso, incredibile, un tiro da fuori indovinato da Amoroso, ci sta condannando alla sconfitta. Maniero sbaglia, veramente sembra un po' subito il colpo. Il Recoba si è visto poco nel peso, purtroppo sappiamo che a volte è un po' discontinuo. Attenzione, batti gol. La Fiorentina gioca sul velluto adesso, ha trovato un gol fondamentale. Si superano anche in classifica. Molto immeritata per questa vittoria. Un gol indovinato. Taibi qua, ci sono tante volte stavolta, forse l'ho trovato un po' impreparato. Volpi. Tanti errori adesso. Vediamo anche la traversa di Zironelli. Carnasciali. Serve un miracolo per pareggiarla. Zironelli e Zironelli non è pronto per il calcio di conto. Bravo pedone. Maniero. Attenzione Zegbo. Zegbo si invola. È stanchissimo però, bravo. Maniero. Recoba. Ma no, non è. Purtroppo la perdiamo in maniera immeritata. Miceli. Recoba. Niente da fare.
Chiamaro finale. Finisce qua 2-1 per la Fiorentina, fortunatissima, 2 tiri, 2 gol. Dominiamo noi, ma vincono loro. Raga, siamo contro il Napoli 89-90, ma sconfitta che fa male. Se vediamo la classifica, chiaramente è una sconfitta che pesa. Dai raga. Milan, il doppio Milan in fuga con la Roma inizialmente sta recuperando. Mamma mia che campionato. Noi siamo 15esimi. Salvi, ma non possiamo sicuramente stare tranquilli. Servono punti. In alto classifica bellissima. E prova. Pedone. Maniero. Siamo contro il giocatore più forte però, Diego Armando. Recoba. Schwok. Purtroppo recupera Ciro. Iachini. La mette in mezzo per Stefan. Recoba. Bilic, troppo turnover forse con la viola. Avevamo un vantaggio bene. Maniero. Niente. Luppi. Dal canto. Dai Balto. Bravo Valtolina per dal canto. Ottimo Venezia. Recoba. Zola, Gianfranco, Napoli fortissimo comunque, raga, Zola. Zola è saltata Ivice. Sto pensando ancora a quel gol subito da Amoroso. Un bombone da fuori. Valtolina. Recoba. Pedone. Ancora errori su errori. Milica recupera, però il Napoli è forte, raga. Valtolina. Stefan Schwok. Valtolina. Recoba. Pedone, no, ancora errori, ma perché tutti sti errori? Carnasciali. Bilica si difende bene su Diego. Ancora Bilica. Ancora Recoba. Stefan. Maniero solo, non accompagniamo. Bravo Luppi. Stefan Schwok. Fermato Luppi, niente. Massimo Maulo. Niente da fare. Ancora Maulo. Il Napoli fa una bellissima azione, ma il muro arancione verde tiene. Valtolina bravo. Carnasciali, ok. Valtolina. Stefano Schwok. Recoba. Passaggio un po' così. Il Napoli è fortissimo. Non riesco a superare la 3 quarti. Aia. Bravi Fiori. Pedone. Recoba per Valtolina. Il Venezia può distendersi forse. Vai Valto. Valto per Schwok. Maniero ancora lui, segna sempre lui. Venezia 1, Napoli 0, Pippo Maniero. Bravi ragazzi, manca ancora una vita ma bravi. Valtolina dal canto. Valtolina bel recupero, dopo la perde. Maniero, bel recupero, almeno rallentiamo la manovra napoletana. Pippo c'è.
Svok, libisci libera perfettamente. Maniero! Non ci credo più. Per poco era 2-0. Ma giochiamo bene, raga. Giochiamo bene dal canto. Recupera l'ennesimo pallone. Svok. Napoli in difficoltà. Bisogna fare il secondo, però, raga. No, sti cumulativi. No, fallo che non capisco. Alemao. Poi recupera molto bene Venezia. Maniero, tacco splendido per Recoba. E qua Recoba fa una cagata atrocissima. Merda. Milica. Se ne va Zola. Che fatica. Attenzione, gol là. Mamma mia. Mamma mia, che gol del Napoli, signori. Careca, fulminata il. Stefano Sguardo con un tiro improbabile. Il sogno di vincere forse anche con Napoli si spegne? Speriamo di no. Finisce un buon primo tempo, alla fine però un'invenzione di Careca ci condanna l'1-1. Gol meraviglioso di Careca, gol d'antologia. Ciro Ferrara, ottimo. Svok, Recoba, Maniero per Rec, e perde il Venezia, recupera Recoba. Milica. Recoba fa una gran cosa qua, Svok. Maniero la perde. Milica. Recoba. Svok, Maniero. Non ci voglio credere. No ragazzi, Maniero come Maradona. Maniero come Maradona. Doppietta di pippo. Questo però è veramente un gol sublime. Recoba. Da Svok. Doppio assist e Maniero di prima a girare. Fulmina. Giuliani 2-1. Calma. Che gioco ragazzi. Ci diverte ancora questo, altro che i giochi di calcio di adesso. Occhio, bravissimi. Valtolina per Recoba. Occhio. Mamma mia Max, bravo Max. Luppi. Si soffre Beppe, si soffre. Luppi. Dal canto. Valtolina. Recoba. Maniera ha provato una giocata degna del miglior no, Pedone per questi falli. Yellow card per Pedone. Esce Svok. Va bene così. Aspetta. Canasciale morto. Entra Brioschi. Anche Valtolina è molto stanco. Entra Miceli. Teniamola Beppe, teniamola. Recoba. Puta.
Maniero la perde, mentre i dribbling così non ce la facciamo. Bravo Bilica. Splendido Bilica, lo dà Pippo. Per everybody. Puta, fallo su Puta. Fallo su... E comunque Recoba ci prova. Non riesco a tirarle. Iachini. Pedone. Pedone la tira in culo, va bene così. Vai Beppe. Maniero non ci arriva. Maniero recupera. Uccelli per poco. Dal canto su tutti i palloni. Ma dal canto su tutti i palloni. Corriamo ragazzi, Micheli si è appena entrato. Maradona, bel passaggio per Ferrara. Occhio, bravo Max, ma comunque era fuori gioco del Napoli che sta facendo una fatica. Ha trovato il gol perché ha fatto un euro gol. Careca. Pippo Maniero. Iachini. 3. Teniamo duro ragazzi. No, Taibi. Mamma mia. Quasi cagatissima di Taibi. Pedone. Recoba, Maniero. Maniero no. Fuori gioco di tutta. Veramente stanco. Ci sta. Dobbiamo ottenere sto risultato, però sarebbe troppo fondamentale tutta. È un balzo importantissimo per la salvezza. Luppina perde. Dai. Mamma mia. L'ho vista dentro. Iachini. Bravo Recoba. Uccelli. Spettacolare il Mitch. Quanto manca? 4 minuti. Recoba, teniamo duro. No, non ci credo. Zola mi dà. Mamma mia. Euro gol di Gianfranco. Siamo polli però. All'87esimo prendiamo il gol. Così. Cerchiamo bene ma non riusciamo a chiuderla. Pedone. Recoba. Allora, sono delusissimo, zio, che era vinta. Rischiamo anche di perderla adesso, Bilica. No, adesso Luppi, bravo. Non ci credo. Nel canto spazza la bravissima. Pareggio meritato anche qua. Grande Venezia. Invenzione di Careca e Zola. Ci condannano. Siamo contro il Milan, 89-90. Pazzesco, potevamo vincerla con Napoli. Potevamo fare 6 punti e abbiamo fatto 1 per Fiorentina e vabbè, inesperienza ragazzi, è così. Milan sempre primo, sarà durissima. No, attenzione, adesso è il primo Milan delle 2005, è incredibile. Noi siamo 15esimi, sempre là. Allora, un piccolo margine sulla zona di trasmissione, vai, siamo col pallone di Messico 86, li proviamo tutti. E Francesco. Ecco, è meraviglioso battere la squadra più forte del mondo. Perché Milan Steaua Bucarest, quella formazione è stata decretata la più forte della storia. Non lo dice un milanista, che se lo so, dice la FIFA.
Van Basten, subito Marco. Marco Van Basten punisce subito il Venezia. Si prevede una goleada, sì. Mamma, vediamo, magari stavolta di fare il contrario, andiamo in svantaggio e magari la ribaltiamo noi, di Francesco. Maniero. Valtolina. Ancora prende Franceschi. Perde il canto. Nel canto, per Iachini. Valtolina. Recupera Carletto. Occhio Beppe. Bravo Iachini. No. Mamma mia, Van Basten è illegale. Inizio shock con Van Basten, vicino di Utrecht San Marco. L'ha messa subito. Partite difficili oggi, per poter fare molti più punti con Napoli. Abbiamo 3 punti fatti ormai, ce ne raccogliamo solo uno, con la Fiorentina almeno uno, 4 punti almeno per Raffa, va là. Ho nervoso. Attenzione Svok. E ciao. Cos'è nel Milan leggermente forte, potevano permettersi di avere Galli in porta, che con tutto il rispetto Galli. Basta vedere, insomma, Messico 86 per capire Galli, purtroppo. Bella persona, grande, tutto quello che volete. Ancora difesa poteva andare in porta anche una serie. Mamma mia, dai, no, il tracollo, però che differenza reti conta, tutto conta. Bullet. Milan troppo forte. Buono, ci siamo, esistiamo anche noi. Ma non c'è cacca. Oba! Bel numero qua direct, Valtolino la perde chiaramente. Pressing del Milan di Sacchi asfissiante. Swap, no, mamma mia, che passaggio atrocissimo. Maniero vede Stefan, prova a darla. Attenzione Stefan. Non ci voglio credere. Stefan Swok pareggia con un gol sublime. Siamo ancora vivi. Guardate la magia, un po' di fortuna nel rimpallo. Ma Stefanone la insacca. Dai che la ribaltiamo. Dai che recuperiamo i persi tra Napoli e Firenze, dai. Donadoni. Bravo Rec. Valtolina. Maniero. Ma non ci voglio. Bravo Bilica. Bel canto, niente. Bel canto, madonna, il pressing del Milan è asfissiante. Max. Maniero, De Franceschi. Svok vede Valtolina. Che bello, comunque ho perforato la super difesa rossonera, già una soddisfazione. Gullit. Oso Gullit. Fuori. Il Milan non se l'aspettava sto pareggio di Stefan. Bilica. Recova De Franceschi per Maniero. Non ci voglio credere. Noi sprechiamo troppo. Bravo Valtolina, fallo.
Iachini per Svok. Dai ragazzi, sveglia. Fallo diretto. Mi andrebbe bene anche un punto col Milan di Sacchi. Che l'ho buttata via col Milan che è primo del mercato 2005. L'ho buttata via. Con quel rigore sbagliato. È la vittoria. Quanti punti ho perso? Potrei essere in lotta, dico, per i primi posti o per i primi, almeno per la UEFA. Credo che a livello simbolico, perché facciamo una stagione unica. Però comunque i nostri obiettivi ce li abbiamo. Oh, c'ho Gullit. No, c'ho Rud. Rud colpisce. Mamma mia, fuori di niente. Uppi. Roba. Ho visto Ronaldinho, non so perché. Maniero. De Franceschi. Bellissimo per Svok. Recoba. Bravo Rec. Per Carnasciali. Carnasciali la mette in mezzo. Baltolina, niente. Iachini recupera. Mamma mia che lento Iachini. Con il cuore. No, gol. Bel gol del Milan. Ancora Marco. Non basta nel distrutto. Svok. Non possiamo fare niente. Sono più forti. Maniero. Maniero per Svok ancora. Stefan. Stavolta Galli ipnotizza Svok. Ancora un'occasione sprecata. Recoba. Bravo Stefan. Non è finita ragazzi Recoba. Per Maniero. Veramente siamo sfigati però. Recoba. Svok, scusate, Svok la mette in mezzo. Pippo. In curva. Cambi. Mettiamo Recoba davanti. Maniero. Proviamo così, mettiamo Zegbo. Miceli. Nel posto. No, beh. Qua è stanco dal canto. Vai, facciamo così, chi se ne frega. Entra Costa Curta, Scevani. Iachini. Svok per Miceli. Miceli bellissimo, mamma mia. A mio parere non meritiamo di perdere. Miceli, bravissimo. Fuori gioco. No, non è fuori gioco, Recoba se ne va. Rex se ne va. È molto all'angolato Recoba. Riprovarlo Recoba in attacco, un po' sprecato trequartista. Mi serve più il suo ruolo. 71esimo, UEA intanto a fare le guardioline, dai. Bilica. Niente. Passaggio atrocissimo. Di Franceschi, niente. Un punto in 3 partite e ne meritavamo almeno 5 a mio parere.
Questo è il pensiero comeniano. Aspetto anche il vostro commento. Secondo me almeno 5 punti ne meritano, 2 pareggi, una vittoria. Ci arriva solo un punto al 90%. Cieli. Incredibile. Bravo De Franceschi, ti prego, vai Stefan. Bravo Zeibo, che è veloce almeno. Ecco, non sa passare, però è veloce. Ci arriviamo a fine partita troppo stanchi. Van Basten show. Cieli. Mamma mia, che numeri del Milan. Iachini non la prende, 34esimo, non vediamo più palla. Mamma mia ragazzi, Bulli. Max. Luppi. Pistone. Pistone. Jacoba. Di Franceschi no. Che male che stiamo giocando questi ultimi minuti. Sì, più forte il Milan ci sta. Assolutamente. Ma ci mancherebbe anche altra cosa. Sbocca. Per De Franceschi forse lunga. Sì. Maldini fuori di Drago. Non le sbaglia. Il Milan proprio ci nasconde la palla. Sciali finisce qua, purtroppo perdiamo ancora un punto, potevamo farne forse 4, però stessi tiri in porta anche oggi. Adesso vediamo la classifica. I 2000 sono in fuga con l'Inter e Roma che tallonano. Venezia torna quintultimo, pericolante, 11 punti, 16 punti del Palermo. Siamo invischiati nuovamente nella lotta per non retrocedere. Shevchenko capocannoniere, Maniero secondo, ragazzi. Grande. Assist. Pirlo proprio uno sbocca 3, bravo sbocca, e Recoba 2. Raga, un saluto dal Comendone veneziano. Ciao!